La roba la corregia è... Un borraccio che andava a dormire... Abiii! Abiii! Ossù, ossù! Abiii! Non lo sape! Non lo sape! Sì! Ehi! T'è noi, non lo sape! Quella è la offera conti, eh? Che li ha azzurravo! Che li ha azzurravo? Che li ha azzurravo? Che li ha azzurravo? Grazie. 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 Grazie.